Il posto di castello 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 Marisol C'è un posto che ancora non hai visto nel castello E mi si parli? Che succede? Non funziona per la torcia Vediamo se riesco a capire cosa non funziona Fidati di me Beh Ci sarà un nuovo inizio Io ho capito benissimo il tuo giorno Quale sarebbe il mio giorno? Sta con te Ma tu di che cosa hai paura? Ma tu di che cosa hai paura? Sciamestate, non mi do... No! Sciamestate, cosa sta succedendo? Io non mi dovevo fidare! Tu solo perché sei figo, perché hai soldi, credi di poter avere tutto? Marisol! Io ti amo! Ma basta! Lasciami stare! Marisol? Grazie! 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 Grazie!